Quando il settentrion del primo cielo, che né occaso mai seppe né orto, né d'altra nebbia che di colpa velo, e che faceva lì ciascuno accorto di suo dover, come il più basso pace qualtemon gira per venire a porto, fermo s'affisse, la gente verace, venuta prima tra il grifone ed esso, al carro volse sé come a sua pace. E un di loro, quasi da ciel messo, veni sponsa de' Libano, cantando, gridò tre volte, e tutti gli altri appresso. Quali, beati, al novissimo bando, surgeran presti ognun di sua caverna, la revestita carne alleluando, cotali in sulla divina basterna, si levar cento ad vocem tanti senis, ministri e messagger di vita eterna. Tutti dicean, benedictus qui venis, e fior gittando di sopra ed intorno, manibus o date lilia plenis. Io vidi già, nel cominciare del giorno, la parte oriental tutta rosata, e l'altro ciel di bel sereno adorno, e la faccia del sol nascere ombrata, sì che per temperanza di vapori, l'occhio la sostenea lunga fiata. Così, dentro una nuvola di fiori, che dalle mani angeliche saliva e ricadeva in giù, dentro e di fori, sovracandido vel cinta d'uliva, donna mapparde, sotto verde manto, vestita di color di fiamma viva. E lo spirito mio, che già cotanto tempo era stato, che alla sua presenza non era di stupor, tremando, affranto, senza degli occhi aver più conoscenza, per occulta virtù che da lei mosse, d'antico amor sentì la gran potenza. Tosto che nella vista mi percosse l'alta virtù che già m'avea trafitto, prima ch'io fuor di puerizia fosse, volsemi alla sinistra, col rispitto col quale il fantolin corre alla mamma, quando ha paura o quando egli è afflitto, per dicere a Virgilio, men che dramma di sangue m'è rimaso che non tremi, conosco i segni dell'antica fiamma. Ma Virgilio, n'avea lasciati scemi di sé, Virgilio dolcissimo padre, Virgilio a cui per mie salute diemi, né quantunque perdeo l'antica madre, valse alle guance nette di rugiada, che lacrimando non tornasse ratre. Dante, perché Virgilio se ne vada, non piangere anco, non piangere ancora, che piangerti conven per altra spada. Quasi ammiraglio che in poppa ed in prora viene a veder la gente che ministra per gli altri legni e a ben farli ancora, in sulla sponda del carro sinistro, quando mi volsi al suon del nome mio che di necessità qui si registra, vidi la donna che prima apparì ovelata sotto l'angelica festa, drizzar gli occhi per me di qua dal rio. Tutto che il vel che le scendea di testa, cerchiato delle fronde di Minerva, non la lasciasse parer manifesta, regalmente nell'atto ancor proterva, continuò come colui che dice e il più caldo parlar dietro riserva. Guardaci ben, ben son, ben son Beatrice, come degnasti da cedere al monte, non sapei tu che qui è l'uom felice. Gli occhi mi cadder giù nel chiaro fonte, ma veggendomi in esso, i trassi all'erba, tanta vergogna mi gravò la fronte. Così la madre al figlio par superba come ella parve a me, perché d'amaro sentì il sapor della pietà de'acerba. Ella si tacque e gli angeli cantaro di subito in te domine speravi, ma oltre pedes meos non passaro. Sì come neve, tra le vive travi per l'odosso d'Italia si congela, soffiata e stretta dalle venti schiavi, poi, liquefatta, in sé stessa trapela, purché la terra che perde ombra aspiri, sì che par fuoco fonder la candela, così fui senza lacrime e sospiri, anzi il cantar di quei che notan sempre dietro alle note degli eterni giri. Ma poi che intesi delle dolci tempere lor compatire a me, più che se detto avesser donna perché silo stempre, lo gel che m'era intorno al cor ristretto, spirito e acqua fessi e con angoscia della bocca e degli occhi uscì del petto. Ella, pur ferma in sulla detta coscia del carro stando, alle sostanze pie, volse le sue parole così poscate. Voi vigilate nell'eterno die, sì che notte nessunno a voi non fura passo che faccia il secolo per sue vie, onde la mia risposta è con più cura che mi intenda colui che di là piagne perché sia colpa ed uol d'una misura. Non pur per ovra delle rote magne che drizzan ciascun seme ad alcun fine secondo che le stelle son compagne, ma per larghezza di grazie divine che si alti vapori hanno a lor piova che nostre viste là non van vicine, questi futal nella sua vita nova virtualmente che ogni abito destro fatto averebbe in lui mirabile prova. Ma tanto più maligno e più silvestro si fa il terrenco il mal seme non colto quant'egli ha più di buon vigor terrestro. Alcun tempo il sostenni col mio volto mostrando gli occhi giovanetti a lui meco il menava in dritta parte volto. Si tosto come in sulla soglia fui di mia seconda etade e mutai vita questi si tolse a me e di essi altrui. Quando di carne a spirito era salita e bellezza e virtù cresciuta mera fui a lui men cara e men gradita e volse i passi suoi per via non vera immagini di ben seguendo false che nulla promission rendono intera. né l'impetrare ispirazione mi valse con le quali ed in sogno e altrimenti lo rivocai si poco a lui ne calse tanto giù cadde che tutti argomenti alla salute sua erano già corti for che mostrargli le perdute genti. Per questo visitai l'uscio dei morti e a colui che la quassù condotto li preghi miei piangendo furon porti alto fato di Dio sarebbe rotto se le tè si passasse e tal vivanda fosse gustata senza alcuno scotto di pentimento che lacrime spanda.